soli è un problema che riguarda la geopolitica, il cambiamento di qualcosa che non possono deciderlo dei vertici di un partito. È una questione che va risolta e va discussa in sede europea, perché siamo l'unica nazione che proponiamo una cosa, poi ci saranno alcune cose, alcune che vanno bene, alcune che vanno male, si discute e poi la sentenza e l'ufficialità di questa cosa deve essere fatta con un referendum. Online? Ma che un referendum? Ma non esiste un referendum Lo mettiamo nella Costituzione, ecco, facciamo tutti, le persone devono poter decidere il loro futuro.